Si chiama Whisky e Soubrette, lo spettacolo al Teatro Bell'Arte che celebra la Torino di Isa Bluette, Macario e Fred Buscaglione. Vogliamo ricordare un passato artistico che la nostra città sta dimenticando, così ha spiegato la compagnia. Allora vediamo perché con Maria Elena Spagnolo. Cantava così Isa Bluette, nome d'arte di Teresa Ferrero, nata a Torino nel 1898. Dopo un periodo a Parigi diventò una soubrette di fama internazionale. Fu lei a scoprire Macario, lui l'ha spesso definita la sua maestra, e intuì anche il talento di Totò, una diva oggi dimenticata che torna ad affascinare a Torino al Teatro Bell'Arte. Sono di una piccola e vecchia città, sono di Torino. Whisky e Soubrette, il titolo dello spettacolo della compagnia Tedakà, che fa rivivere anche la comicità di Macario e il talento di un altro concittadino illustre, Fred Buscaglione. Sono sempre amabile, pur se bevo così. Sul palco, 40 anni di memoria storica e artistica della città, frutto di minuziose ricerche sulle tracce del passato per ricostruire storie, canzoni, copioni. L'idea nasce dal tentare di recuperare tre figure del nostro mondo dello spettacolo torinese che stiamo dimenticando, in particolare Isa Bluette. Isa Bluette non se la ricorda nessuno ed è veramente un pezzo di memoria della nostra città che stiamo perdendo. Un'idea che è piaciuta al pubblico, oltre 20 repliche al Teatro Bell'Arte e non solo. L'abbiamo portato anche in strutture per anziani, è stato bellissimo, rimarrà sempre nel nostro cuore l'immagine di noi che cantiamo una canzone di Fred Buscaglione con tutti gli ospiti dell'RSA. Perdonatemi.